musica ma non c'è costa? non c'è tra di niente era nostro prima no l'altro costa, quello grosso oh qua è solo raga, qua è solo fermate la cozza è solo bella porta adesso guardiamo guardiamo bravi bravo Ah, scusa! Era buono, era buono! Uno! Ancoli qua! Non ce la puoi dare, butta la forza! No, Andre, no! Ehi, come cazzo ci fa? Come cazzo ci fa? Errore, errore strategico! Sì, strategico! Vai, vai che tu va! Uno! Uno! Inizio, inizio, inizio! Inizio, inizio, inizio! Bravo! Occhio in tira! Bravo! Grande! Massa che ha preso! Vantaggio! Buona! Angolo! Che è successo? Sì, ragazzi! Sul cuore! Via! Sì, ancora. Uno! Due! Perciò vedere, Minazza! Che faccia vedere文 canh! Bravo! Bravo! Buongiorno, buongiorno, buongiorno. come dice il buon monarchico bravo andrea bravo andrea bravo bravo andrea